L'autonomia del Veneto, quella nero su bianco, slitta ancora e sulla bozza d'intesa manca il via libera dei ministri 5 Stelle, titolari di alcuni settori cardine rispetto ai quali Venezia vorrebbe maggiore libertà d'azione, a cominciare dalla sanità. Sotto l'albero la Lega e i cittadini non troveranno dunque l'attesa firma del Premier Conte. Dal Carroccio si cerca di guardare più o meno forzatamente il bicchiere mezzo pieno. Il 15 febbraio, data in cui il Presidente del Consiglio dovrebbe sottoscrivere l'accordo, non è così lontana e il governatore Zaia risponde in questo modo quando gli si chiede se il Veneto non sia di fronte all'ennesima presa in giro. Ma decisamente no, visto e considerato che per la prima volta nella storia entra in Consiglio dei Ministri il tema dell'autonomia e viene trattato e soprattutto c'è una presa di posizione, una dichiarazione del Presidente del Consiglio che dice il 15 febbraio, io entro il 15 febbraio firmerò il provvedimento, per cui sarà sufficiente farci un cerchietto sul 15 febbraio nel calendario e controllare quando arriverà. Lei dunque ha ancora fiducia nel governo, in questo governo? Io ho fiducia assolutamente in questo governo nel momento in cui mi dà date, mi dà certezza per le firme, se non ce le avessi non ce l'avrei. Istruttoria terminata entro il 15 gennaio, firma, come detto, entro i 30 giorni seguenti. Zaia si fa a sua volta garante di un passaggio su cui la Lega si gioca buona parte del suo consenso in Veneto. D'altro canto dice se in Parlamento dovesse mancare la maggioranza sull'autonomia le conseguenze politiche sarebbero immediate. Io dico che la Costituzione è chiara, firma dell'intesa tra Regione e Governo, la singola Regione, dopodiché va alle Camere e deve essere approvato a maggioranza assoluta. Immagino che se non passasse un provvedimento del genere qualche problema la maggioranza ce l'avrebbe. Ma con una manovra finanziaria che scontenta le categorie economiche e un'autonomia continuamente rinviata, anche tra i cittadini c'è il rischio che cali la fiducia. Io penso che il tempo dovrà essere galantuomo e sarà galantuomo. Penso che si dovranno valutare le azioni di governo e una è importante per il nord, per il Veneto, per la Lombardia, per l'Emilia Romagna e per le regioni proprio quella dell'autonomia. Quindi se si parla di consenso, il consenso nasce dal fatto che dai risposte ai bisogni dei cittadini. Il primo bisogno qui da noi è avere l'autonomia.